A maggio cambia il tempo. I due fanno una passeggiata lungo il lido. Bevono bianco secco al bar del porto. L'aria si è fatta limpida, pulita. Il vino non gli ha mai dato alla testa. Ha solo quest'effetto. Vedo un altro me stesso fare quel che faccio. Anche adesso? E chi dei due preferisci? Sempre l'altro me stesso, l'eroe che tu non ami e non capisci.